Sanremo amaro per i rama, arrivato solo settimo, con la sua La ragazza con il cuore di latta. Il cantante però si è consolato tra le braccia della fidanzata Giulia Delellis, che ha raggiunto l'ex vincitore di Amici nella città dei Fiori. Durante la settimana del festival, infatti Giulia era rimasta tra Roma e Verona, ma per la finale è corsa dal fidanzato. I due hanno trascorso la notte in albergo, come dimostrano le stories pubblicate su Instagram dalla Delellis, che immortalano scambi di tenerezze e baci sensuali tra i due. In sottofondo, la canzone di lui, Vuoi sposarmi? Grazie per la visione!